Di Carlo Betocchi alla chiesa di Frosinone Il tuo orologio suona ogni quarto, ogni quarto ricorda, il tempo passa, ogni quarto con tocchi argentini e l'ore con cupi tocchi. E sembra che siamo soli noi due, io e il tempo, e sembra non ci sia carità, che il mondo sia un'arida clessidra e noi come sabbia che dentro vi scivoliamo, e sembra il mondo non altro che suono. Se non avessi l'anima e non fossi quasi un uccello che batte l'ali fuor di palude, tu, tempo, mi inganneresti, e tu, antica abside, che questi di Frosinone han lasciata piena di crepe, oh, come nella tua polvere colpa, ma volgeresti. Ma la mia anima prega sugli orizzonti senza suono, di là dai lidi sabbiosi dove è andata mia madre, di tra le ciglia della vita che palpitano, come di bambina che si ridesta, la mia anima prega per ciò che muore.